Danzare con te Quando ti penso sorrido, come può sorridere la luce nel baciare il nuovo giorno. Sei stato come l'acqua fresca in una terra arida, come l'aria per una vela. Eppure guardavo altrove mentre bussavi. Ero distratta da altri suoni, ma erano solo rumori molesti. Quando poi ho aperto la porta del cuore, ho capito che eri tu ciò che cercavo, che aspettavo. Che strano il destino. Sei entrato come un ospite e ora sei il padrone delle danze. Danzare con me non è facile. Ho il piede veloce e l'animo inquieto. Ma a te piace rischiare. E anche quando sei stanco, resisti. Mi auguro solo che non finisca mai questo tuo volteggiare. Ogni tanto il tuo girare è più veloce, così da stordirmi a non volere di più. Il tuo sentire mi commuove. Ti basta uno sguardo per capire che il tempo è arrivato. Si cambia giro, ci si allontana e ci si riprende. In questo vortice di emozioni e di promesse, forse ancora non ti ho detto che ti amo.